Protestiamo contro l'organizzazione della sanità in Veneto. Si piccona pneumologia per fare pediatria e di fianco si protesta per non far chiudere Sant'Antonio di Padova. Rivoluzione, sanità, lasciateci l'ospedale dei padovani, la riabilitazione integrata non si tocca, si legge sui cartelli, perché soprattutto questo è il grande timore. Con il passaggio dell'ospedale dalla gestione dell'ULSS 6 a quella dell'azienda ospedaliera previsto nelle schede sanitarie della regione, si ha paura di perdere un'eccellenza. I servizi non verranno toccati, è stato detto, ma questo non rassicura. Lo sguardo dei pazienti va ben oltre, dopo la costruzione del nuovo polo ospedaliero di Padova Est. E intanto si teme che proprio i servizi di riabilitazione integrata vengano spalmati sul territorio a piove di sacco Schiavonia, costringendo così a migrazioni. Noi siamo convinti che ci sia dietro anche un progressivo scivolare verso la sanità privata. E significa, per quelli che possono, una perdita di tempo e un disagio notevole. Per gli altri, che sono la maggior parte, significa una riduzione dello standard nell'assistenza. L'azienda ospedaliera prova a gettare acqua sul fuoco. Non c'è alternativa a che l'ospedale Sant'Antonio continui a fare l'ospedale per i prossimi 10 anni. Potrebbe esserci qualcuno dell'azienda ospedaliera che va al Sant'Antonio e qualcuno del Sant'Antonio che verrà in azienda ospedaliera, ma la funzione di ospedale non può che continuare fino a quando non ci sarà il nuovo ospedale di Padova Est. Le contestazioni si allargano a tutti i temi, compresa la carenza di medici in regione, ne mancano 1300. Speriamo che arrivino da dove i medici? Da dove speriamo che arrivino? Dalla Romania? E di chi?